Si gioca la finale playoff al Romeo Galli, Limolese in maglia blu contro il Delta in completo bianco. È una giornata caldissima alle acque minerali con Limolese che ancora una volta avrà a disposizione due risultati su tre. Si prova subito la formazione di casa, la palla arriva ad Ambrosini, lo stop e poi il tiro, palla fuori. Dall'altra parte ci sono subito i Veneti che comunque devono vincere questa sfida se vogliono aggiudicarsi la finale. Il Delta in avanti con De Anna, la gran parata di Stan Campiano che mette in angolo, cross da sinistra, esce il portiere Boccanera, poi Buda ci prova due volte sulla linea di porta. Sentinelli allontana il pericolo, piazzato di Alex Ambrosini, alto sopra la traversa. Siamo sul finale del primo tempo, ma non ho la sfera, la maglia in maglia bianca. In mezzo la respinta della difesa, arriva Mbop e sulla traiettoria c'è la provvidenziale deviazione di Testoni. Siamo nella ripresa con gli ospiti in avanti. La palla in mezzo, arriva Sentinelli, sulla traiettoria c'è Ambrosini, poi l'azione continua. Timida protesta dei Veneti per un tocco di mano di Ambrosini. Ancora gli ospiti in avanti con l'entrato Dionigi che manovra sulla fascia destra. Avanza la sfera in mezzo, arriva Ferrari a lato. Imolese in avanti, manovra Saporetti appena entrato nell'ultimo quarto d'ora. Gran palla di Saporetti in mezzo. Ambrosini da pochi passi non trova lo stacco giusto per segnare, punizione, palla in mezzo, arriva Selvatico di gran carriera che toglie il pallone a De Anna, De Anna poi lo stende, rigore nettissimo per la formazione di casa, va sul dischetto Alex Ambrosini, il gol di Alex Ambrosini, 22esimo centro stagionale. Record personale, la punizione di Oliveira, Stan Campiano è sulla traiettoria e para. Questa è l'ultima giocata del match che arriva al triplice fischio finale. Limolese si aggiudica la finale ed un posto nella graduatoria per i ripescaggi in Lega Pro. Questi sono i festeggiamenti al centro del campo per la formazione rosso-blu che vince meritatamente la finale. Per Limolese Channel, Antonio Montefusco.